Ciao, mi chiamo Aisha e vengo dal Senegal. Guardando questa opera e questi tessuti che si fanno con il telaio, mi sono ricordata dell'Africa in generale e del Senegal in particolare, il mio paese d'origine. Mi è venuto in mente il nostro tessuto mangiat, comunemente chiamato in Senegal Serundiago. In ogni stato ha un nome diverso: Baoulé in Costa d'Avorio, Kente Okita in Ghana, Danfani Faso in Burkina e Kanvo in Benin. Questo tessuto, ricco di storia e cultura, accompagna i momenti più importanti della vita di ogni persona, dalla nascita alla morte. Ognuno ne possiede uno. Questo è di mio figlio Ahmad. Lo utilizziamo ad esempio per coprire il neonato oppure per portarlo sulla schiena. Viene regalato dalla zia paterna. Anche il giorno del matrimonio la sposa viene portata nella casa coniugale con questo tello. Il corpo del defunto viene avvolto anche con questa stoffa. I re africani amano portare questa sulla spalla sopra i vestiti come simbolo di coraggio. Anche il corpo del defunto viene avvolto con questo tello. Si tratta di un oggetto caro, usato nei momenti di gioia, coraggio, tristezza e soprattutto di protezione. È un tessuto morbido, lavorato dagli uomini e rifinito dalle donne. Ogni persona possiede un tessuto diverso per colore, disegno o trama. Io ho ancora il mio marito ha il suo e ognuno dei miei figli ne ha uno. Oggi è utilizzato anche come tessuto da moda per realizzare i vestiti, delle scarpe, borse, anche dei mobili. Quando ho visto questo telaio mi ha subito colpito perché ho pensato a questa nostra tradizione molto sentita in Africa. La cosa curiosa che ho notato è il bambino che gioca con il filo. In Africa i bambini stanno vicino ai tessitori non per giocare ma per aiutarli a sistemare il filo. Anche io mi ricordo, quando uscivo da scuola, correvo da questi tessitori per sistemare il filo. Quando ero piccola, amavo fare delle bambole e questo filo mi serviva per fare i capelli di mie bambolette. E passavo di là, facevo finta di sistemare il filo per poter portarne un po' a casa.